Il 2 novembre. Ostia. Dopo di te, un diluvio di depistaggi. Dopo di te, false prove, bugie e randage. Dopo di te, tutto ciò che hai previsto è stato. Dopo di te, vai in carcere il tuo amato. Dopo di te, ne han dette di tutti i colori. Dopo di te, han capito. Sei vivo, non muori. La libertà ci lasciò nella tua persona. La verità è un'ombra che non t'abbandona. Dopo di te, nasce gente che tanto ti apprezza. Dopo di te, la tua arte ogni insidia spezza. Dopo di te, questo stato onnivoro squalo mangia il perché del tuo arrivo a quell'idroscalo. Ostia.